Perchè mi sento stranamente osservato? Ah, siete voi! Questo vuol dire solo una cosa Che sta per iniziare un prossimo video! Potete vedere, oggi, sarà il mare Ma dato che le intro... I believe I can fly Ma siccome faccio le intro sempre a fine video Il mare non c'entra un c***o! In questo momento tutti si stanno chiedendo Chi è questo tizio? È un po' sus, vero? Un po' come questo! Beh, è sparito il bicchiere di Coca-Cola Perchè è stato reclamato da chi... Si vede? Pace! Cosa vedete oggi? Io che muoio per tre volte? Guarda, Fede... Mi fa qua... I woke up in a... Cioè, era un po' troppo ingarellato Andiamo bene! Proprio bene! Venga, io boh... Io boh rischiare la vita a ogni c***o di curva Le strade che fanno totalmente schifo E' tutta c***a piena di buchine E' a te, ma che è? E' a te, ma che è? E' a te? Quindi, senza altro indugio, vi lascio al video Oggi, cosa facciamo? In giro con il Proz Al singolare, perché naturalmente non c'era un cane di nessuno Si va a fare un giro fuori porta, non tanto lungo Una novantina di chilometri Oddio, c'è una sbroccata sul ginocchio Mi sono strusciato da qualche parte Va bene, va bene Non ci sono problemi Noi si fa uguale Siamo più forti Eccoci qua Siamo in viaggio di nuovo La GoPro mi aveva smesso, come al solito, di funzionare Sono molto contento E... Siamo in compagnia Sono accompagnato da una bellissima Scrambler Guarda qui la strada Una schifezza E' tutto di un balsino qui la strada, Fede Mi caco addosso, mi caco E' tutta stretta, piena di buchine Eeeh Eeeh Da fa' questo? Il vetro è un lapino Il vetro è un lapino Il vetro è un lapino Guardate qui che panorami Mentre ci sono i salti dal rally Eh? È rotario, Giovanni Sì Sono contento, ora diventerai famoso Mi hai 24 iscritti Arriva questo venticellino mentre sei sudato Passe il venticellino, ghiaccio sulla schiera Ma io tutte le volte, Dio, vando torno per me mi ammalo Poi fortunatamente Sì Grazie a tutti. Grazie a tutti. La curva Rossi. Era un po' troppo ingarellato quello con la Vespa. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Una storia triste e non la metto. Questa non la metto. Cazzo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ora per questo ultimo tratto mandiamo avanti Filippo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.